Au. Ja, qui. Hier is een mooie trap. Oh, dan kom ik eraan. Otto, 84, segui, tuttoria, uno, 4, 8, 7, 9, 9, tuttoria, 5, 8, 7, mudu, 8, tuttoria, 4, 8, 6, 9, 90, 7, 6. Questo è lo strumento più antico che conosciamo a corda sfregata. Si chiama serraggia e utilizza un tubo di canna, due bischeri che tendono una corda sollevata da una vescica di maiale, cochon, porco. Sì. E il tutto è suonato con questo archetto che è un pezzo di lentischio che tende una treccia di peli di coda di cavallo maschio. Eh sì.
fa male non solo ai cavalli, ma anche alle persone, se non sono avvisate. Sì, brutto, suonato a distanza di chilometri, a cavallo, non ci ferma nessuno. Sì, si chiama Trimpano. Trimpano. Adesso è l'ora della nostra morte, amen. Noi abbiamo 2 piedi, non 4. Abbia pazienza. Quando t'abbraccio intendo in intro
potenti. Chi da tantora ti tieni, giusti l'occhio attraenti, e a ti canta sali sireni. Passa stalo drummi, e vegna lu balconi, o dulcinca. Dall'Asia è arrivato in Sardegna. Il pastore lo ha conosciuto, lo ha studiato, gli ha dato il nome organo a bocca, e lo suona alla rovescia. E questo è solo sardo e accompagna balli e canti della Sardegna. Sono 16 canne e 16 buchi da chiudere. Paulo Fresu en Gian Maria Testa. Het is de entrata van het agriturisme. En We zien wel. we zien wel. Sono spagnolo. Qua era un vivo. Una sola di tante stagioni, ma volevo che fosse per te sola e tutti gli altri fuori. E volevo che fosse per te
questo fuoco che è acceso. Questo fuoco che è acceso. Volevo tenere per te la luna del pomeriggio, volevo tenerla per te, perché sola come solo il coraggio, e volevo che fosse per te vera fra tutte le rose. Volevo tenerla per te come tutte le cose.